In vigore da oggi i provvedimenti della legge Lorenzin sui vaccini, casi di bimbi esclusi dalle scuole materne anche nel Tigullio, dove la copertura vaccinale supera comunque il 95%. Nella prima domenica di Quaresima, la messa in diretta su Telepace, dalla parrocchia di San Giacomo di Corte a Santa Margherita Ligure, avviato il percorso per i bambini sul tema Risvegliamo i nostri sensi. Genitori, recuperate il vostro ruolo. A Rapallo il pedagogista Daniele Novara ha esortato a evitare la promiscuità, a non lasciare i bimbi davanti ai teleschermi e a non essere iperprotettivi. Donare il sangue è un gesto d'amore. I ragazzi del liceo Marconi del Pino coinvolti nell'iniziativa promossa da HHT Onlus e Fidas. Nessuna paura del lago, anzi tanta voglia di ripetere l'esperienza. Pallanuoto nel campionato di Serie 1 femminile, le ragazze della Rapallo Pallanuoto battono la Florenzia e volano al secondo posto. L'obiettivo, un buon piazzamento per le Final Six. Buongiorno a tutti, ben ritrovati con la nostra informazione. Dunque, anche nel nostro territorio si sono registrati alcuni casi di bambini respinti dall'asilo o dalla scuola materna perché non in regola con le vaccinazioni. Il giorno dopo l'entrata in vigore della legge Lorenzin, ieri infatti era l'ultimo giorno utile per presentare alle scuole la documentazione relativa ai vaccini rilasciata dalle ASL, abbiamo tracciato oggi un primo bilancio sui risultati dei nuovi obblighi. Per quanto riguarda la ASL 4 Chiavarese è stata raggiunta la soglia di sicurezza del 95% sia per l'esavalente che per il morbillo. Vediamo. 0-6 anni non dovrebbero essere accettati nelle scuole, quindi asili nidi e scuole materne, pubbliche e private. Per le scuole elementari, medie e superiori la Regione Liguria ci dirà con quale sistema combinare la contravvenzione. Per alcuni oggi è stata la giornata della verità, slittata di un giorno per la concomitanza con la domenica, la scadenza per le famiglie nel presentare la documentazione sulla regolarità dei propri figli in merito allo status vaccinale è entrata in vigore secondo i dettami della legge Lorenzin. Nessuna proroga dunque per una data già slittata di un anno. Chi ad oggi non risulta adempiente o resta fuori dall'asilo nido e dalle scuole materne, se parliamo di bambini fino ai 6 anni di età, o viene accettato a scuola, ma nei suoi confronti partirà un provvedimento amministrativo, sulla cui applicazione operativa però le scuole non sono ancora in grado di dare indicazioni chiare. Per quanto riguarda il territorio del Tigullio, i dati ufficiali della ASL 4 parlano di quasi 300 casi di inadempienti nella fascia di età prescolare, su un totale di quasi 5.000 nati negli ultimi anni tra il 2017 e il 2013, e poco più di 900 per quella scolare, oltre 11.000 nati dal 2012 al 2001. Un dato che comunque supera la soglia del 95% di copertura vaccinale indicata come sicura dalle autorità sanitarie sia per l'esavalente che per il morbillo e che a 2 anni dall'introduzione dei nuovi obblighi vaccinali ha segnato un recupero della copertura soprattutto nei soggetti in età scolare. Molti si erano dimenticati dei richiami, quindi praticamente noi siamo passati da circa 1.800 soggetti inadempienti a 900, quindi un buon recupero proprio in quelle famiglie che si erano dimenticati o che non avevano portato la documentazione perché magari vaccinati in altre regioni italiane o addirittura all'estero. Una disponibilità all'accompagnamento nella scelta di vaccinarsi che ha ribadito l'assessore regionale alla sanità continua anche attraverso una corsia preferenziale. Noi siamo sempre disponibili per le famiglie per dare tutte le informazioni che ritengono di ricevere, avere documentazione eccetera sulle vaccinazioni. Chi non è ancora in regola lo può fare tranquillamente prendendo un appuntamento presso i nostri centri vaccinali. Ora siamo alla cronaca. Un canneto è andato completamente a fuoco a Carasco, poco distante dal centro commerciale I Leudi. Intorno alle 19:47 una squadra dei Vigili del Fuoco di Chiavari è dovuta accorrere per spegnere il rogo che però a causa del forte vento che ieri sera proprio a quell'ora soffiava nella zona rapidamente si è esteso anche ad una vicina area boschiva. Sul posto hanno operato per tutta la sera e gran parte della notte, oltre ai pompieri anche i volontari antincendio. Grazie al loro lavoro e alla diminuzione di intensità dei venti le fiamme sono state spente, ma le operazioni di bonifica della zona si sono protratte ben oltre l'alba.
E a causa del forte vento è stato necessario l'intervento dei Vigili del Fuoco ieri sera a Lavagna. Attorno alle 20 è giunta al distaccamento di Chiavari la richiesta di soccorso per una impalcatura caduta in via dei Devoto. La struttura, che si è staccata dal tetto di una palazzina nel tratto di strada che porta all'accesso del porto turistico, ha danneggiato 9 vetture che erano parcheggiate nell'area sottostante. Fortunatamente nessuna persona è rimasta coinvolta. I Vigili del Fuoco hanno messo in sicurezza l'area. E poi ancora, sempre per quanto riguarda il forte vento di tramontana che ha soffiato sul Tigullio fra il tardo pomeriggio e la serata di ieri, ci sono stati altri danni. Un ramo pericolante è stato rimosso dai Vigili del Fuoco di Chiavari a Riva Trigoso, in via Colombo. A Rapallo, invece, attorno alle 20, i Vigili del Fuoco hanno dovuto operare alcuni piccoli interventi per rimuovere pezzi di tegole e piccoli rami caduti in città, ma fortunatamente non ci sono stati gravi danni o disagi. La politica amministrativa. Oggi alle 19:30 si riunisce il Consiglio Comunale di Chiavari. All'ordine del giorno ci sono 10 pratiche, fra cui il programma triennale dei lavori pubblici e l'approvazione del regolamento relativo ai servizi sociali e all'assegnazione degli alloggi di edilizia residenziale pubblica. È prevista inoltre la discussione di 9 mozioni presentate dai consiglieri di minoranza Levaggi, Garibaldi e Colombo, fra cui quella relativa all'allargamento dei confini del parco di Portofino, al decreto sicurezza, all'orario degli uffici comunali, alla messa in sicurezza del torrente Rupinaro e al progetto di mitigazione del rischio idraulico per quanto riguarda il fiume Entella. La messa, trasmessa in diretta su Telepace, è andata in onda domenica dalla parrocchia di San Giacomo di Corte a Santa Margherita Ligure, che assieme alle altre comunità cittadine di Santa Margherita ha iniziato il percorso di Quaresima rivolto in particolare ai bambini sul tema Risvegliamo i nostri sensi. Si è partiti con il gusto, con l'obiettivo di indicare ai più piccoli la possibilità di gustare la vita fino in fondo e al tempo stesso di condividere il cibo. Al termine della celebrazione, infatti, c'è stata la condivisione del pane. Quest'anno appunto attraverso un po' il solito percorso che proponiamo ai bambini, il desiderio di risvegliare i nostri sensi tutti e 5, perché la vita e la liturgia appunto siano vissute appieno. Lei diceva una cosa interessante, non è solo il momento delle piccole rinunce la Quaresima, è qualcosa di molto di più. Beh sì, Gesù nel deserto ci è stato spinto dallo Spirito, quindi è un'esperienza spirituale che vogliamo anche noi lasciare che lo Spirito ci faccia vivere. Quindi non sappiamo cosa sarà. Certo, la Chiesa indica anche alcune pratiche, no? Lo sappiamo, però non da vivere appunto come l'esecuzione di qualcosa di già saputo, ma come lo strumento affinché lo Spirito appunto possa agire e guidarci un po' dove vuole Lui. Suor Silvia è arrivata in questa comunità parrocchiale da circa 6 mesi, fa la catechista. Che comunità ha trovato? Beh, una comunità abbastanza animata perché il parroco ci tiene ai suoi figli, diciamo, no? In questa parrocchia come i suoi, allora ci sono tanti impegni e allora anche io mi sto unendo a questo lavoro, no? Insieme, condiviso e collaborando nella parte del catechismo con i bambini e poi nella messa condividendo la parola di Dio con i bambini. Che tipo di lavoro fate? Allora approfondiamo la parola di Dio facendo arrivare in un modo magari un pochino diverso ai bambini, parlando un po' il suo linguaggio, gli esempi che loro possano capire anche e poi così nutrirsi già da piccoli, no? E crescere nella fede e nell'amore nella parola di Dio. Questo è un quartiere che negli anni ha subito un fortissimo spopolamento, però c'è un affetto per questa chiesa ancora molto forte. Sì, c'è un affetto che non solo riguarda le persone che abitano il quartiere, ma le persone anche che abitavano il quartiere, che sentono forte questo legame verso la comunità e la propria chiesa. E quali sono i momenti più sentiti della vita di questa comunità? I momenti più sentiti nella ferialità è ovvio la messa della domenica. Poi abbiamo durante l'anno certi momenti molto sentiti come la festa patronale della Madonna della Lettera a luglio e il 20 di giugno quando viene ricordata l'arrivo dal mare della statua della Madonna della Lettera nel 1783.
Nel contesto della visita pastorale, Monsignor Alberto Tanasini ha incontrato ieri sera a Borgonovo il Consiglio d'ambito. Il Consiglio raggruppa le comunità parrocchiali di Mezzanego e di Borzonasca, ciascuna delle quali è rappresentata da 1 o 2 laici che già da 2 anni stanno compiendo un cammino di condivisione nato dal lavoro dei tavoli. Erano presenti i parroci delle comunità, Don Mauro Gandolfo, Don Daniele Beronio, Don Onesfore, Don Bonaventura Nduimana e il diacono Enrico. Il vescovo ha insistito sul servizio alla comunione che questo organismo promuove e vuole sviluppare. In particolare Monsignor Tanasini si è soffermato sull'importanza delle comunità eucaristiche e sulla necessità di declinare in qualche iniziativa questo spirito di comunione condividendo l'Eucarestia. Nel dibattito seguito alla proposta del vescovo sono emerse le esigenze di formazione liturgica da promuovere nell'ambito, in particolare per i lettori, i ministri dell'Eucarestia, i cantori e gli animatori liturgici. È stata inoltre rilevata la necessità di una pastorale giovanile capace di coinvolgere maggiormente i ragazzi nelle attività parrocchiali. Il prossimo appuntamento della visita pastorale sarà mercoledì alle 20:45 all'Abbazia di Borzone, dove il vescovo terrà una lezione sul Vangelo di Luca. I genitori devono recuperare il loro ruolo, a dirlo il pedagogista Daniele Novara, che a Rapallo ha dato una lettura dell'educazione che oggi viene data ai figli. L'incontro dal titolo Genitori si diventa è stato promosso dal Comitato Genitori dell'Istituto Comprensivo. La sintesi nel servizio. La promiscuità non è mai indice di buona educazione, piuttosto mantenere la giusta distanza consente ai figli di costruire esperienze proprie. Parole di Daniele Novara, il noto pedagogista intervenuto a Rapallo in un incontro promosso dal Comitato Genitori. Lo studioso piacentino ha invitato mamme e papà a mantenere il proprio ruolo. I figli hanno bisogno dell'autorità dei genitori e questa di certo non si crea né si rafforza se i genitori vogliono essere amici dei figli. Bisogna che i figli, gli amici, se li cerchino fra i loro coetanei e assolutamente smettano di cercarli fra i genitori. C'è poi un secondo richiamo da parte di Novara: basta proteggere i figli in modo esagerato ed essere iperaccudenti o iperapprensivi. È una generazione di genitori che, come dire, fa fatica, a vivere questa esperienza educativa, fa fatica, come dire, anche a accettare che i bambini siano semplicemente bambini. C'è un po' di fragilità, i genitori non vanno mai colpevolizzati e viceversa vanno aiutati, proprio perché la gestione dei figli è una responsabilità non solo loro ma di tutta la comunità. In situazioni di emergenza o tensione poi oggi è facile posizionare i figli davanti a cellulari, tablet e TV. Eppure, dice il pedagogista, esistono valide alternative. Ci si può attrezzare con giochi da tavolo, giocattoli o pennarelli per colorare oppure libri per leggere, evitando così lo sguardo fisso sui videoschermi che, come noto, possono dare dipendenza, rovinare la vista, intontire i bambini. Non abbiamo nessun vantaggio a voler evitare la necessaria ricerca di alternative veramente educative. Ecco, facciamo il possibile perché eventualmente i bambini stiano sempre di più tra di loro. Giocare tra di loro è l'antidoto ai videogiochi. La relazione integrale del pedagogista Daniele Novara andrà in onda questa sera alle 20:50 su Telepace 2 al canale 85. Numerosi studenti del liceo Marconi del Pino di Chiavari hanno donato per la prima volta il sangue. L'iniziativa è stata promossa dall'HHT Onlus, l'associazione dei malati di una patologia rara, che ha così trasmesso il valore e l'importanza della donazione. La campagna si è svolta con il prezioso aiuto della Fidas. Sentiamo. Effettivamente fa più male lo scotch che la donazione effettiva. Nessun timore davanti al lago, 18enni coraggiosi che hanno donato il sangue per la prima volta compiendo un gesto d'amore per il prossimo. L'iniziativa si è svolta in 3 sezioni del liceo Marconi del Pino di Chiavari. In classe i volontari Fidas hanno spiegato il valore di questo gesto, molti si sono prenotati e dopo i controlli sono saliti a bordo dell'autoemoteca. Fa sempre piacere sapere che qui in Italia c'è comunque una persona che grazie al tuo aiuto verrà aiutato o anche salvata. Sono sempre delle belle sensazioni. Non ho sentito praticamente nulla, a parte un po' di giramento di testa, però con un po' di focaccia è passato tutto.
Lo rifaresti? Assolutamente sì, aspetto i 6 mesi e poi sono di nuovo qua. Non vedevo l'ora di farlo da quando ho compiuto 18 anni e finalmente l'ho fatto. Ho sempre visto i miei genitori farlo e quindi ero desiderosa di poter aiutare. L'iniziativa è stata promossa dall'HHT Onlus, l'associazione di malati affetti da una patologia rara, la teleangiectasia emorragica ereditaria, una malformazione dei vasi sanguigni che provoca emorragie in varie parti del corpo. Il coordinatore regionale si batte ogni giorno affinché ci sia maggiore sensibilità e per i ragazzi è stato un esempio concreto di come viene destinato il sangue. Noi malati di questa patologia abbiamo spesso bisogno di trasfusioni perché anemizziamo in quanto le perdite sono molto frequenti e a volte anche copiose. Quindi questa raccolta per noi è fondamentale. Infatti da 5-6 anni portiamo avanti un'iniziativa che si chiama My HHT Valentine, che è appunto un modo di invogliare i giovani a donare. L'iniziativa è partita proprio a San Valentino e si è conclusa pochi giorni fa. A dare una mano all'HHT Onlus è stata la Fidas, che ha potuto trasmettere agli studenti il desiderio della donazione di sangue. I ragazzi in realtà sono generosi, capiscono il bisogno che c'è di sangue, capiscono anche tramite esempi, esperienze vissute, insomma riusciamo a trasmettergli sia la necessità che i valori. Le interviste integrali andranno in onda questa sera nella rubrica Si può dare di più, in onda a partire dalle 21:10 sul canale 15 di Telepace. Nella seconda parte proporremo l'intervista a Ruggero Rossi, un tecnico operante nei sistemi di sicurezza a Rapallo, che ha promosso un progetto in Senegal volto a realizzare una scuola ed un impianto polisportivo. Un momento di animazione e festa in maschera ha caratterizzato il pomeriggio di sabato alla residenza protetta Castagnola di Chiavari. Gli anziani ospiti sono stati coinvolti nella preparazione dell'evento che ha avuto a tema le maschere veneziane. Sono stati loro stessi a realizzare bellissime maschere durante i laboratori di animazione, utilizzate sia come addobbo dei locali della struttura, sia per essere indossate durante la festa. Il pomeriggio è stato allietato dalla fisarmonica di Diego e si è concluso con la tradizionale rottura della pentolaccia. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani in edicola questa mattina, poi ci ritroviamo per altre notizie e servizi. Avvenire apre con una fotonotizia da Palermo, vandalizzato l'asilo di Don Puglisi, fa paura alla mafia, ripetuti atti intimidatori messi in atto da bambini manovrati dai clan, l'arcivescovo Lorefic dice i piccoli non sono di Cosa Nostra, editoriale a firma di Eraldo Affinati, un bruciante seme di futuro per i piccoli oltre ai clan nella città. E andiamo invece ad altre notizie. Governo e progetto Via della Seta, ora si litiga sulla Cinema, TAV partono gli avvisi e poi da Algeri vince la piazza, Bouteflika si ritira, rinviate le elezioni. Attesa di Londra, Unione Europea, Brexit, oggi il voto decisivo, May senza una vera intesa. E riparliamo della tragedia aerea dell'Etiopia, l'Italia che aiuta, il dolore per la morte dei nostri cooperanti e giovani impegnati con l'ONU, indagini e polemiche sul Boeing 737 MAX, alcuni paesi ne bloccano l'uso, ma andiamo a vedere appunto le vittime italiane che arrivano dal mondo delle ONG, l'Italia che esporta la pace, sotto shock le organizzazioni non governative impegnate in Africa, ferita la rotta del bene che opera da 70 anni, così il nostro paese aiuta a casa loro le popolazioni della fascia più povera del globo. E andiamo alla prima pagina del Secolo XIX, Di Maio rassicura gli Stati Uniti sugli affari con la Cina, restiamo alleato fedele, la riscoperta dei partiti nell'epoca dei populisti, il commento di Ugo Magri. E poi ci sono i vaccini, pochi bambini espulsi dalle scuole perché non vaccinati, spunta la scappatoia della legge. Alla Spezia un grave fatto di cronaca, spara al rivale in amore e lo uccide davanti ai figli, agguato in pieno giorno vicino alla stazione della Spezia. E poi appunto stop ai voli 737 Boeing, ma l'ENAC conferma sicura gli Air Italy. Il primo pezzo del ponte futuro di Genova, i lavori sono in anticipo, la ricostruzione potrebbe addirittura partire il prossimo 20 marzo. E la storia delle miniere in Val Graveglia, Angiolina Lavezzolo lo stessa con licenza di esplosivo. E poi da Rapallo, rimozione dei relitti in ritardo, il sindaco chiederò i danni, c'è una polemica tra il sindaco e appunto il gruppo di imprese che opera nel porto, barche da rimuovere, scontro frontale, il sindaco è inaccettabile, chiedo i danni, Carlo Bagnasco abbiamo preso un impegno per Pasqua e intendiamo rispettarlo, le condizioni meteo non stanno però aiutando, a titolo per giudicare il nostro lavoro, se le
diffide fossero state firmate a dicembre, le barche non ci sarebbero già più nel porto di Rapallo, dice appunto il responsabile dei lavori di rimozione. Ma andiamo sempre dal secolo XIX, ancora a Rapallo. Mele, il candidato sindaco del PD, così la sinistra rinasce e riesce a dividersi in tre. Rapallo avrà il sostegno di Capurro, Mele anche della lista civica d'appoggio guidata dall'ex vice sindaca Paola Tassara. Per gli aggiornamenti andiamo in redazione da Andrea Capitani. Grazie Emanuela, buongiorno a tutti. Pochi minuti fa il sindaco di Chiavari ha firmato un'ordinanza in cui autorizza gli addetti del comune e i titolari delle concessioni demaniali, ovvero stabilimenti balneari, spiagge libere, attrezzate e associazioni sportive, a bruciare la legna presente sulle spiagge del litorale portate in questi mesi dalla mareggiata. I falò dovranno essere effettuati alle condizioni concordate con ARPAD. Chi ha bruciato la settimana scorsa senza presidiare il fuoco, commenta il primo cittadino Marco Di Capua su Facebook, ha messo a rischio la pubblica incolumità bruciando senza rispettare le norme. Dunque nell'ordinanza sono contenute queste norme, sono 7 punti, ne leggiamo alcune. Il materiale dovrà essere raccolto e accumulato sull'arenile e separato dagli altri materiali, non deve contenere materiale legnoso lavorato e il legno da bruciare deve essere disposto in cataste di piccole dimensioni. Altri punti appunto come effettuare i roghi sulle spiagge sono contenute nell'ordinanza appena firmata. È tutta te la linea. Grazie. Un articolato intervento ha tenuto impegnata nel pomeriggio di ieri una squadra dei Vigili del Fuoco di Rapallo. I pompieri si sono calati nei pressi della chiesa di San Giorgio a Portofino per soccorrere un cane che, caduto dalla scogliera, è rimasto bloccato sulle rocce. I Vigili del Fuoco si sono calati utilizzando tecniche di derivazione alpinistica. Raggiunto il punto dove si trovava l'esemplare di Labrador, lo hanno imbragato e poi lo hanno tratto in salvo. Vediamo le foto appunto di questo articolato intervento. Siamo allo sport, parliamo di pallanuoto ed in particolare di Serie 1 femminile. Le giallo-blu del Rapallo hanno battuto al Poggiolino il Florenzia 13-3. Le rapallesi in questo momento sono seconde in classifica alle spalle della SIS Roma, in attesa di conoscere il risultato della partita che si giocherà domani, che vedrà scendere in vasca l'Equipe Orizzonte in casa della squadra di Velletri H2O. Vediamo insieme il servizio. Vittoria meritata, conquistata con determinazione, ma non per questo meno difficoltosa. Dinanzi al pubblico di casa, nella piscina del Poggiolino, le ragazze della Rapallo Pallanuoto hanno battuto le avversarie del Florenzia per 13-3. È stata una partita che abbiamo interpretato bene sin dall'inizio, ben giocata sia tatticamente che mentalmente che fisicamente, abbiamo portato a casa il risultato abbastanza agevolmente. Ottima la prestazione della squadra, a segno 4 volte con Giulia Emmolo. È stata una partita che abbiamo chiuso dall'inizio, era importante per noi finire perché ora avremo uno stacco lungo con la nazionale, quindi è un risultato importante per il morale della squadra e la prossima partita sarà ad aprile, un mese praticamente per lavorare. Le rapallesi balzano al secondo posto in classifica, 37 punti, e aspirano ad arrivare alla Final Six con un buon piazzamento. La testa la dobbiamo mettere agli ultimi incontri del girone di ritorno per arrivare nella Final Six definitiva nella migliore classifica possibile, per avere gli accoppiamenti migliori, per poi giocarci tutto nella finale scudetto a 6. Nel frattempo ci sarà la sosta di circa un mese per consentire la partecipazione di alcuni atleti al collegiale nazionale. Giovedì partiamo per il collegiale con la nazionale, sarà un collegiale comunque nuovo perché proveremo le regole nuove in vista della finale di Eurocup a Torino, dove l'Italia è già in semifinale e aspetteremo le dirette concorrenti. Sarà sicuramente una bella prova per confrontarci con le più grandi squadre d'Europa, con le nuove regole in vista poi dei mondiali che si terranno a luglio. Le ragazze della pallanuoto rappallese si godono ora la vittoria in campionato nell'entusiasmo dei tifosi di casa di tutte le età. Ho fatto l'abbonamento e guai se non vincono. Quando vincono faccio il fioretto di non mangiare dolce per tutta la settimana. Va bene così? Io sono Bruno Antonucci, il papà del coach e il papà del presidente, e questa partita è il più regalo bello che io potevo ricevere.
Grazie caro. In A2 maschile, il Lavagna 90 ha vinto in casa 10-8 contro il Sori, mentre il Camoglia ha vinto in trasferta 6-4 contro il Crociera Stadium. In Serie B maschile, sconfitta del Chiavari Nuoto nella vasca dell'Imperia per 5-3, sconfitta anche del Rapallo Alerici per 8-7. Il Villaggio Calcio è entrato a far parte del progetto Next Generation della Sampdoria per sviluppare, promuovere e diffondere i valori etico-sportivi che caratterizzano la formazione dei giovani calciatori. I ragazzi entreranno così a far parte di un gruppo di oltre 30 società affiliate in Italia che scambieranno fra loro esperienze tecnico-tattiche ed educative. L'accordo avrà efficacia fino al 2020. La collaborazione prevede incontri, visite formative e allenamenti dimostrativi. Terminiamo così questa edizione di Tigulli Oggi. Vi ricordo che la prossima andrà in onda questa sera alle 19:15. Trovate le notizie sempre aggiornate sul nostro sito internet teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio a tutti.